Grazie a tutti Ciao, sono Fabrizio, pure io vengo da Milano Facciamo questa canzone per te Tre, sono tre? Sono fantastici Gianluca Antonio, Fabrizio ed Edoardo Mi hanno detto Gianluca non stare ad entrare troppo nello specifico di questa esibizione Abbiamo visto tre volti noti all'inizio di questo clip Ne abbiamo anche riconosciuti Il nome del gruppo dice tutto Anoxa, Loredana Berteggia e Nannini In realtà questa sera Ne combinano di tutti con Signore e signori I Figera Grazie a tutti Grazie a tutti La fredda del cuore È già una novità Dietro che mai sta Cambiando opinioni È il mare del giorno Pochi chilometri su Il mio dottor Il mio buon giorno È un volo aplanare Se la sera non esci Mi preparo Il mio dottor Anche tu E mi sveglio tardi nel motel Sbattiglio sopra un cappuccino E poco il conto al mio destino Tutto un attimo Io che firmo il nome che mi viene Dormo spesso accanto al filistino Mi trucco il viso più deciso E vivo il tempo più vicino È tutto un attimo È un vostro amore Per essere inchiodato qui Non mi sia l'ora Ma come ricordato Ora non sono una signora E infatti c'è un uomo vestito da terra Del doni a ti Non ti dai doni Non sono una signora Ma come ricordato Per cui la guerra non è mai finita Oh no Questo amore è la camera Un po' più È un palazzo che brucia Ma speriamo sia cosa tua che brucia Speriamo che bruci tu Questo amore è una mamma Sottile Ecco, ci taglio, ci taglio, ci taglio E' una scena Allora Ecco, tra le tatture vai in mira Perché ci vai in mira L'arte che è questa Questo amore è un amore Hai tanto? Hai tanto? Questo amore è una figlia Su lì Hai tanto? Hai una fiamma che splode nel cielo E' solo di due, poi Questo amore è un gelato Ecco, un bel gelato a gelino con il tammato Vai via La mia vita è questa qua e un'altra dentro non ci sta Ma da dove è uscita questa palla? Magari le assieme? Non può pensare, non è minta Protagonista, protagonista Bella bottona La puoi dare di più perché dentro di noi si può usare di più Finza essere eroi come il pane non so Non lo sai neanche tu Ma di certo tu puoi Secondo me sì Parla di più Come il pane non so Non lo sai neanche tu Ma di certo tu puoi Parla di più Grazie Grazie Pazzo Pazze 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 e disgraziate Eccolo Giuseppe Eccolo Guardalo tremendo Mi sei carina Ragazzi E dai tempi di colpo grosso che ti cercate Ah bene Vedi che ci siamo ritrovati Tu e Umberto Smaela su quel palco La prossima volta la ceretta Anna Mi raccomando Questa vecchia cicogna che ti porti dietro da tutta sera Chi è? Io direi anche a me Guarda qua Ha più peli sulle gambe che in testa Bisognerà Ma cosa vuol dire? Pazze e disgraziata Non puoi sbottonarti No la gravata Sto lavorando Io mi sento un po' di troppo Allora veniamo da questa parte Torniamo nei camerini Ci vediamo dopo Ci vuole un estetista e poi Ci vuole un giardiniere forse Un giardiniere Prego Le lascio Ci vediamo dopo Ringrazio tutti Buona serata Ciao Loredana Ciao Genna C'è sempre mio suocero che mi guarda Ciao Fabio Domani non mi solterà più Anna Tu sei vegana Ma che bella era Non ce l'ho fissata eh Oddio Sulva No è di lì l'uscita Ah non vuole abbandonare il palco Beh magari le ritroveremo Per il gran finale Chi lo sa Chi lo sa Grazie a tutti